L'esploratrice, bella e giovane esploratrice di luoghi e pensieri, cammini tra il verde di angosti sentieri, mentre la mente vaga tra sopiti ricordi e non ti accorgi che nel cielo d'agosto lenta si estingue la luce e l'estate, poi arrivi da lui e si riaccende il sereno, la luce e il sorriso tornano ad illuminare il tuo viso.